Spero che lo lasciino così, spero che non tocchino nulla, soltanto una cosa devono modificare, però li abbiamo detto tutti, quindi spero che lo facciano. Le cancel è tornato, è velocissimo, è velocissimo se le cancel, il loro cancel è tornato, si scavalca molto più veloce, addirittura una sorta di sprint quando scavalchi con una mano, sembra come se vieni scattato in avanti, va molto più veloce. Si spara mentre si slida, si spara subito mentre si slida, si saltella un po' più veloce anche se non c'è il bagno, infatti li abbiamo detto tutti, bagno, però non c'è, non c'è il giudadio dal bolletto, certo, a mettere dal mio salto, loro bagno per te, sempre a un colletero, quanto che ce lavoriamo perché poi è l'unico film che vedete. I am love in a rainbow in a rainbow the sky I am love in a rainbow La Reymou Stay alone Are you alone? Are you alone? Are you alone? Are you alone? Stay alone Are you alone? Are you alone? Are you alone?